4, 3, 2, 1, vai destra sinistra 6, in destra 3 occhio, eccola qua, in sinistra 6, 200 metri, 150, destra 2, 100, destra 6, in sinistra 2 gira, 50, sinistra destra 6, in sinistra 3, per destra 3 gira, in sinistra 2, per destra 3, in sinistra 4 due tempi occhio, per destra 4, per destra 3, in sinistra 6, per sinistra 4, in sinistra 3 occhio, eccola la castello, per destra 4 lunga, in sinistra 2, per destra 3 gira, lunga chiude, per ritarda sinistra 2 occhio, per destra 6 diventa 2 gira, per sinistra 2, in sinistra 2, per sinistra 3, per destra 6, per destra 4, per destra 4, in sinistra 4, 100, destra 6, sinistra 2, per destra 6, 50, sinistra 4, in sinistra 2, 50, sinistra 4, occhio in ganna, 100, destra, in sinistra 2, 50, sinistra 6, sinistra 3, sinistra 6, per destra 4, gira, per sinistra 6 due tempi, diventa 5, 5, vai, va, in sinistra 3, in sinistra 4, piena, 50, sinistra 4, destra 3, occhio interno, per destra e sinistra 5, per sinistra 4, 50, destra 4, in sinistra 3, sinistra 3, sinistra 3, 50, destra 3, per sinistra 3, in destra 2, 100, sinistra 2 occhio, per sinistra per destra 6, in sinistra 3, in sinistra 3, 50, destra sinistra 3, gira, per destra 4, in sinistra 3, per destra 6, in sinistra 4, lunga, in destra 3, dosso dritto, in sinistra 3, 2 tempi, in destra 2, diventa 4, piena, 50, sinistra 3, per sinistra 3, per sinistra 3, per destra 4, per sinistra 4, 50, destra 2, 50, sinistra 6, per destra 6 100, destra 3, occhio per sinistra 4, gira, occhio per sinistra 5 per destra 6 50, sinistra 3, occhio per destra 4 in sinistra-destra 6 per tornante destro per sinistra 6, lunga no, non è questa per sinistra 3 in destra 3 ritarda sinistra 3 in destra 2, prelunga diventa 5, piena in sinistra 5 in destra 3 per sinistra 2, gira per destra 3, apre lunga piena in tornante sinistro 100, sinistra 5, per sinistra 5, per sinistra 6, lunga, occhio, chiude poco per sinistra 5, per sinistra 4, 50, destra 6, lunga, per sinistra 5, occhio, tornante destro in destra 4 destra 5 piena ritarda sinistra 4, per destra 4, cinistra 4, 50, sinistra 4, in destra 4, 100, destra 2, per sinistra 6, so per sinistra 4 50 destra sinistra 6 in destra 4 in sinistra 3 per destra 5 due tempi piene 150 destra 2 brava complimenti